Bella a tutti da Borkmods, eccoci qua in questa nuova gara Questa gara è stata creata da Joe Weed, mi sembra Ok, andiamo? Comunque era da tanto che non giocavo una gara di questo creatore Ho giocato tantissimi parkouriti di Joe Weed Tipo un nome del genere, regà, non mi ricordo Regà, che vedo l'ho dato Comunque è un run parkour, spettacolare Quindi sarà un parkourito interamente a piedi E sentite, qua respawniamo, vediamo se ci conviene Sì, teoricamente, sì, sì, sì Guardi, teoricamente, l'abbiamo fatto bene, regà Dove siamo? Andiamo, andiamo, guardalo Tommy con la ciclone Veloce, sui Andiamo, andiamo Chi è il primo? Max Gabber No, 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 veloce, veloce No, regà, perché non ce l'ha fatta, non ce l'ho io, crede Poi mettono la rampetta sempre qua in questo ponticello che non è tronoso di più Chi è che ha lasciato la panchina qua in mezzo? Oh, guarda la panchina che... No, regà, non ce l'ho io, crede Allora Su, ehi, c'è una panchina che mi rompe qui Tommy No, Anthony, grazie, grazie, grazie Ti ringrazio Veloce, veloce, Anthony, ti trolla Dobbiamo andare rapide qui, eh Allora, grazie Leva tutti questi bidoni E ti trolla proprio là, no, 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 sui Sui, server in corsa, server in corsa, te lo dico Ci possiamo provare, ma Non lo so Cioè, mi volete dire? Che Anthony ha preso il check multiveicolo? No, no, regà, aspettate, eh Cioè, un inizio così trolloso, no, eh, per favore Per favore Ok Torgon Giovi Spostatevi No, questo bidone mi trolla Eh, lo sapevo io No, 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 regà Non è possibile, ma è possibile una cosa del genere, eh Sui, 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 Gianni, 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 Gianni Non ce la faremo mai Non ce la faremo mai, Gianni Oh, mio Dio Oh, mio Dio, regà Ma era così difficile? Io non lo so, eh Sui, rialzate, per favore E io ho messo il simboletto crew E poi alla fine non... Non si può vedere perché c'è il paracadute Sui, sui, veloce, veloce Ah, stanno... Uh, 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 uh E qui La situation è leggermente trollosa Oh, mio Dio Giovi, pure te hai trollato Oh, regà Io ci provo, eh Anche se è rischioso, regà Oh, mio Dio Giovi, Giovi, Giovi C'è un po' d'ansia Ok Andiamo Regà, sta andando tutto storto il mio suino Ok Sui, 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 sui Era meglio se andavo dall'altra parte, Giovi Che sta a fa' Oh, mio Dio Ottavi, Settimi Allora Zitti, zitti, zitti C'è un po' d'ansia L'ansia, terzoino Non mi dire che ha messo altri tre cerchi Che è veramente guitto, eh Due cerchi No, altri tre cerchi No, credo che siano due Ehi, sui Pure io voglio andare veloce, però Lo sai che c'è il bug Che se andiamo troppo veloci si apre il paracadute Il check ancora non l'abbiamo preso Piano, piano, piano Sì, sì, andiamo moderati, regà Il primero non so dove è Noi facciamo un bel sorpassino a loro Ok Zitti, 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 zitti Zitti, zitti, zitti Stiamo in anatomira Sì, l'abbiamo superati Oh, mio Dio Quinto Regà, adesso vado piano Che c'ho un po' d'ansia Mio Dio Se casco qui Mi devo rifare i tre cerchi No, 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 regà Io rimango così Che sto bene così Ecco, vedete qualcuno è cascato Qua c'è un quarto Ho visto dei piedini Oh, no, no, no Iii, quanto corri? Se vuoi vai te Ma io c'ho un po' d'ansia, te lo dico, eh Scusate se sto lentino, ma Ancora non abbiamo preso check No, no, sui Si può andare veloce, no, no, sui Ci apre il paracadute Io ci provo Sì, sì, sì Qua si può andare Poteva andare Occhio, occhio, iii Oh, mio Dio Allora Vediamo se si può recuperare Quarti Sì, sì Un po' di o si può recuperare Regà, tranquillamente Allora Ok Non siamo cascati Andiamo Calcolate che io li amavo Questi pezzi neon Appena sono usciti Faccio i parcoriti Solo con questi neon Ok Allora Facciamo attenzione Vi ricordate che l'altra volta vi ho detto che Registrare alle 4 di mattina non va bene? Sono le 4 di mattina Annaggia a me Ok Allora Qualcuno è cascato Non so se stanno dietro o avanti Oh, mio Dio Ma male che salta bene Andiamo, andiamo È un parcurito rilassante Siamo vivi Siamo vivi Zitti Ok Aiuto Aiuto Oh, mio Dio Ok, ok Andiamo Belli veloci Allora Il terzo sta là Guykiller e Giuseppe Chianese Primeri E il terzo chi è? Non lo so Andiamo, andiamo, andiamo Quinto mi dice Perché quinto? No, quarto Non lo so un bug Perché Ah, no, Max è cascato che stava dietro di me Quindi ha aperto il paracadute Quindi era più vicino All Checkpoint Oh, mio Dio Però metti check lontanissime Oh, guardate la chi c'è C'è il terzo E il secondo Corri, corri, corri sui Allora Ok È qui Qui non so se mi conviene saltare Oppure Ah, no, no Qua può passare Allora possiamo andare Tranquilli Rapido, rapido Ok Oh, su, sui Andiamo, andiamo, andiamo Mette un'ansia però Il parquiri da piedi Mio Dio, regà Ok Andiamo Io rimango con la furtiva, eh Ok, andiamo, andiamo, andiamo No, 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 regà Non metto diretta Ok Oh Allora Oh, lei, da che stanno là Stanno là, stanno là, stanno là Ok Sì, così ci conviene Qua mettiamo la furtiva Ok E andiamo, andiamo, andiamo Andiamo Che è sto casino Non lo so Mio Dio, da che stanno là Stanno là, regà Andiamo Ho messo il gradino, no Rapido, rapido, rapido Eccolo lì, Tommy il terzo Qua non dobbiamo cascare Giuseppe sta proprio qua vicino, eh Ok Andiamo Olè Ci siamo Dove? Bisogna saltare? No, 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 no Tutto ok Qua equilibrio Allora Sentite Ah, no, no, no Rimaniamo così Guardate qua Chi c'è? Allora Ok Giriamoci Che dovrebbe andare bene Perfetto Salta Salta Su Tutti qua stanno Ok Perché per forza su? Va bene, va bene Terzo Abbiamo già un piccolo podio Ok, ok Il secondo E il primo E il primo Sta là Allora Salta Tommy Vedi, vedi Tranquillo Perché questo è visuale Allora No, scappi Vieni qua Vedi che scalinata Che c'è Che killer Vieni qua, vieni qua Sta registrando Sì Andiamo, andiamo Che è successo a Tommy? Non lo so Sta qua dietro Andiamo, andiamo Veloci, veloci Quanto manca A fine far curito? 9 checkpoint Su 15 E ancora Devo dire che è lungo Credo di sì Che accessorio è? Ah, questi di legno Ecco perché non capivo Andiamo, andiamo Guardalo Ok, killer Come fugge Allora C'è un modo Per scendere Più veloci Saltando Magari ne salto due No, non ce l'ho fatta Quindi dobbiamo saltare due Sì Salta No, niente da fare Di nuovo cerchi Che è pericoloso Non abbiamo check Quindi non andiamo Proprio Così veloci Sì, sì Furtiva pure noi Ok Andiamo Andiamo piano Andiamo veloci Andiamo piano Così, così A tratti veloci Un pizzico di R1 Perché corro con R1 Io E non con X Toglio Mio Dio Andiamo, andiamo Bestia Ah, vedi Allora Come si è tuffato? Ok, è così, è così Ce l'abbiamo fatta? Sì Andiamo che siamo belli primari No, ha fatto un micro salto Non ce l'ho io crede Aspettate Come si faceva il salto? Come si deve? Ok Devo solo tenere per muto X No Mi ha fregato, raga Credevo che ce l'avevo fatta Ok, mi ha fregato la primera Me la fregano, me la fregano Ok Andiamo Sì, sì, sì Dovrebbe andare bene E ora Di qua, di qua, di qua Sì, pure questo salto È perfetto Andiamo, andiamo, andiamo Forse va bene pure questo Sì Andiamo, andiamo, andiamo Ok No, troppo Tutto ok, tutto ok Ma regà, perché c'ho tutta stanza E belli quei pibes Andiamo No, qui di nuovo Paragatute, sì Siamo ancora vivi Siamo belli primeri Sì Meno male perché Non siamo rimasti trollati Con la bestia Sali, sali, sali Sì Ah, miniatura Regà Ce la spariamo, sì Però Qua ci sono dei pibes E là C'è un altro tubicino Raro Però non ho capito perché L'ha messi distaccati Non lo so Oh mio Dio Saliamo Vabbè Ci spariamo la miniatura pure lì Tranquilli Aspettate Posso andare veloce? Sì, non casco Ah, non vedi Saliamo qua Oh mio Dio Si muore Da qui muore E mi ricordavo io che moriva Perché avevo fatto un parkurito del genere io Sei da qua ricomincio Aspettate Credo di aver capito Sali, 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 sali Perché se noi ci buttiamo Apriamo il paragatute Ci conviene Quindi quella parte Diciamo che non si può fare Non credo, eh Non lo so perché L'ha messi staccati così Non ho idea Corri, corri Oh mio Dio Ti salvi sui Dai, dai, dai Veloce, veloce Allora Saliamo pure qui Sali, sali, sali Bello veloce Ok Qua corriamo E qui, raga Purtroppo Dobbiamo fare per forza Così Oh mio Dio Siamo vivi, siamo vivi Oh Golle E adesso Cosa sono? Raga, porte da calcio? Parcuri d'equilibrio Oppure Non lo so perché ha messo Questa salita Magari per fare più veloce Ok Magari era Terribile fare l'equilibrio Era troppo lungo Di qua, di qua, di qua Però si poteva fare l'equilibrio Nelle porte, eh Oh mio Dio Che testata sui Siamo quasi morti Gli snack non si possono mangiare Non muori sui E Ricarichiamo leggermente la vita Perché se casco qui, raga Sono morto E poi c'è pure una bella Primera posizione Gli altri Stanno ancora dietro Da, raga Quanto ci metto a ricaricare Sta vita? Siamo quasi a metà Ci proviamo, ci proviamo Magari manco caschiamo Ah ok, ok Basta solo scendere piano Qui cade, vero? Sì Oh mio Dio Si è fatto male qui, eh E qua siamo arrivati? Sì, sì Quindi non c'è bisogno Che ricarichiamo vita Andiamo Saremo su E qui c'è pure un bel checkpoint Allora Miniatura pure qui? Ma sì Dai, andiamo Andiamo Cosa c'è qui? Wingsuit? Sì, sì Vai giù, vai giù Mamma mia Comunque sia Se vi è piaciuto questo parkour I tappieti Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate il mio secondo canale Pick Pork Nel mio terzo canale One Pork E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella